Questa escursione è parte del programma del gruppo Gite Enzo Troi del CAI di Cividale. Questo percorso scorre per oltre 9 km su una dorsale montuosa, posta tra i torrenti Cosizza ed Alberone, naturalmente nelle valli del Natisone. La partenza è fissata nella piccola frazione di Clastra, quota 384. Si raggiunge la chiesa di Santa Lucia e poco più avanti i resti della chiesa di San Egidio. Prima di raggiungere il Monte San Martino passiamo per Canalaz a vedere il castagno monumentale. Il rientro avviene sullo stesso percorso di andata. È un territorio in cui si trovano molti castagni di grosse dimensioni. Taluni sono vecchi e fragili, come questo che è caduto sul nostro sentiero. A quota 582 raggiungiamo la piccola chiesa di Santa Lucia. Poco più avanti ciò che rimane dell'antica chiesa di San Egidio, a quota 634. All'approssimarsi dell'abitato di Canalaz ci viene incontro l'amico Paolo, uno dei pochi abitanti di questa piccola e antica frazione, e che ci racconta un po' la storia di questi luoghi, accompagnandoci poi a vedere il più grande e antico castagno del Friuli. Io raccolgo tutte le informazioni e poi le metto insieme. Vittorio Emanuele III, che prediligeva non stare nei palazzi ma nelle linee difensive, lui è arrivato su con la sua automobile nella quale aveva questo schedario dove lui sapeva tutto dei suoi ufficiali, perché andava là, sgalpava tutto quando arrivava sul posto, ma un giorno in visita proprio al Monte San Martino qua, esce di strada, ha un brutto incidente e ha rischiato di morire proprio qua sopra. Poco oltre Canalaz raggiungiamo la baita CAI Val Natisone.
I primi riferimenti alla chiesa di San Martino risalgono al XIV secolo. La sua posizione è a pochi passi dalla vetta omonima. Nella primavera del 1848 volontari della popolazione locale difesero i confini della patria dalle truppe austro-ungariche. Una lapide ricorda questo avvenimento. Ed eccoci sulla cima innevata del Monte San Martino. La giornata non è senz'altro delle migliori, ma comunque il panorama offerto è appagante. Mentre in lontananza sulla laguna si vede splendere il sole. Riprendiamo quindi la via del ritorno sulla stessa traccia dell'andata, attraversando magnifici boschi con grandi castagne. Finalmente il vento spazza via un po' di nuvole ed il sole ci accompagna fino a raggiungere il paesino di Clastra. Grazie per la visione, ricordatevi di iscrivervi al canale.